Ecco, siamo già alla seconda domenica di Quaresima. Non so che cosa avete pensato di quella prima lettura, è molto forte. Potete immaginare voi che siete padri della famiglia, se Dio vi chiede come Abramo di sacrificare il suo figlio, sei pronto? Voi padri della famiglia, la mamma? Io penso che Abramo ha sofferto era più difficile per Abramo di sacrificare il suo figlio che se stesso. Come i buoni genitori preferiscono di morire prima che il figlio morire, no? Ma Abramo aveva quel fede incredibile, che credeva al Signore. E guardate, tante volte si dice, quello va bene per Abramo, ma io sono un cristiano normale, allora niente da fare. Invece no. Gesù ci chiede tutti, di non dare 50%, 90%, ma tutto. No? Come lui ha detto l'ultimo comandamento prima di morire, amare Dio con tutta l'anima, forza, ogni cosa, no? Ci chiede tutto. E qualche volta una persona mi dice, ma io ho già sofferto abbastanza nella mia vita. Io ho detto a questa persona, non metti il tappo sul disegno di Dio su di te. Non tocca a te di decidere quando basta soffrire. Come Gesù soffriva fino alla croce. Dobbiamo cercare di scoprire che cosa Dio vuole, perché Dio ci ama e Dio sa più di noi che cosa è meglio per noi. E vi dico molto semplice e chiaro, guardate, tanti di noi qui presenti stamattina saranno presentati, io sto dicendo nella nostra vita, direi sicuramente fra meno di 5 anni, la possibilità di soffrire e morire per Gesù o di negare Gesù per vivere un pochettino più su questa terra. Non sto scherzando, perciò pregate tanto, perché chi prega minimo, il rosario ogni giorno come famiglia, la messa domenicale, la confessione regolarmente, minimo di giorno, forse sarà pronto per questo grande passo di essere pronto veramente di soffrire e morire per Gesù. Stiamo arrivando a quel momento. Ecco, guardate questo Vangelo, Mosè, c'era Gesù illuminato, c'era Mosè, c'era Elia, no? E di pensare che Mosè era della legge, no? E Elia il maestro, il profeta. Interessante che qui sulla terra, quando c'è un uomo importante, no? Si prende i fari e si illumina le persone importanti sul palco. A Sanremo, guarda, uomini importanti. Ma quando si spegne quei fari, quegli uomini importanti spariscono. Nel Vangelo di oggi Gesù è la luce. Gesù è la luce. Non ci vuole un faro per Gesù, perché Lui è la luce, come fra pochi minuti vedremo nel credo, luce da luce. Gesù è la luce. E poi pensate anche di queste cose, cioè si vede in questa visione di Gesù, Mosè e Elia, che tutto appende su Gesù. Perciò anche Mosè, la legge, che rappresenta la legge deve appendere su Gesù. E se tu butta via Gesù, la legge diventa una schifezza, una stupidaggine. Cioè è come oggi in tanti posti il tribunale, lo scopo non è più di scoprire la verità, non è più di scoprire se quello è innocente o no, ma sfruttare la legge per guadagni degli avvocati, giudici, eccetera. Perché hanno buttato via Gesù? E poi anche di pensare Elia, il maestro, anche nelle università oggi. Pensate al loro motto di tante università, queste belle parole del motto, per esempio, veritas, no? La verità, Deus et veritas, Dio e verità, o la verità vi fa liberi. Belle motto scritto sulla università, fondato secoli fa, ma oggi
Oggi quasi tutte le università oggi in Europa non vogliono niente da fare con Gesù Cristo. C'è una cosa che Papa Ratzinger diceva, c'è una cristofobia, cioè proprio non vogliono niente da fare con Gesù, cristofobia. E quando si fa così, no? Quando si fa così, non c'è più come 500 anni fa, quando si andava all'università e le due cose erano unite. Oggi è soltanto per la testa, ma 500 anni fa, anche prima, no? Fino a Gesù, l'università era unita con la testa e anche con il cuore, con la vita. Perciò l'università doveva essere una formazione non soltanto della testa, ma anche del cuore e della vita. Non era separato. Oggi è tutto separato. E hanno diviso nell'università piccole categorie e gli studenti non capiscono più il grande quadro, il senso della vita, il senso di quel studio. No, perché non si insegnano il quadro generale dal punto di vista di Dio. Stanno spaccando tutto insieme, eccetera, eccetera. E poi non vogliono ascoltare Gesù. Pensate, c'era un poeta 100 anni fa che diceva che chi sceglie? La musica in fondo o Gesù Cristo? Tu scegli i tribunali o Gesù? I professori o Gesù? Perché senza Gesù veramente si rompe, si diventa caos, totalmente caos. C'era un santo, si chiama San Basilio Grande, diceva, un giorno quasi svegliandomi da un lungo sonno, guardai la luce meravigliosa della verità del Vangelo e scoprì la vanità della sapienza dei principi di questo mondo, la vanità di tutte queste grandi persone sul mondo che hanno buttato via Gesù. Non ci portano a paradiso, seguite Gesù. E poi quando hanno sceso dalla montagna, sulla montagna c'era la luce, la verità, Gesù. Invece quando sono scesi c'era confusione, stanno litigando, gli apostoli non sono riusciti a scacciare i demoni e con Gesù non c'è confusione. E poi vorrei soltanto una piccola cosa su San Pietro. Che cosa possiamo imparare da Pietro nel Vangelo di oggi? Pietro ha detto questa bella cosa nel Vangelo di oggi, ha detto Rabbi, è bello per noi essere qui. È bello per noi essere qui, di rallegrare perché stavano con Gesù. Papa Giovanni Paolo II diceva che c'è una grande tentazione oggi nel mondo contemporaneo di concentrare piuttosto di fare e avere, ma non su essere. Perché tante volte la persona importante se ha un buon lavoro o quest'altro. Se una persona è handicappata, nel mondo di oggi non conta niente. Perché il mondo guarda soltanto fare e avere, ma non essere. Siamo tutti figli di Dio. Abbiamo perso tutto quello. Perché si dice, no, siamo esseri umani, ma non fare umani, non avere umani, ma siamo essere umani. E così dobbiamo concentrarci durante il Quaresima, cioè come San Pietro Dio, che è bello di stare qui con Gesù. Come possiamo stare con Gesù durante il Quaresima? Prima di tutto l'Eucaristia. E tante volte noi pensiamo che la preghiera dobbiamo dire tante cose, dire. Invece Gesù ci invita di stare con Lui. Pensate alle parole che Gesù ha usato con gli Apostoli. Gesù non ha usato le parole di azioni, lavorare con me, agire con me, fare ginnastica con me, correre con me, organizzare con me, produrre qualcosa con me. No, Lui ha detto tenere la fede con me, rimanere con me, stare con me, stare svegli con me, vivere con me, no? E così, come sono i modi di stare con Gesù? La preghiera, come voi fate qui ogni venerdì bello, davanti all'Eucaristia. Il Cur di Ars, quando
ha passato ore e ore e ore davanti all'Eucaristia. Le persone di Ars hanno chiesto, ma che cosa fai per 5 ore davanti a Gesù nell'Eucaristia? Cosa fai? E lui ha detto che io guardo Gesù e Gesù mi guarda. I santi capiscono la contemplazione. Invece noi abbiamo fretta, rumori, ogni altra cosa, no? E poi, come dicevo, Arcivescovo Fulton, servo di Dio, ha detto ai preti, vescovi, fai un'ora davanti a Gesù ogni giorno e laici mezz'ora ogni giorno. E un secondo modo è di leggere il Vangelo Lectio Divina. Lectio Divina molto semplice. Prendete il brano del Vangelo, leggete quel brano del Vangelo, leggete la seconda volta più lento e una terza volta più lento per lasciare quel brano di Vangelo di colpire nel cuore. Ecco, Lectio Divina è molto semplice, no? E poi l'ultima, altra cosa, di contemplare il volto di Gesù. Cioè come hanno visto Gesù sul monte Tabor oggi. Guardate come Gesù ha guardato le persone nel Vangelo, quell'uomo ricco, o quando Pietro ha negato Gesù. Pensate, immaginate se Gesù ti guarda. Forse sembra paura, ma ricordate che Gesù ci ama tanto, tanto, tanto. Cardinale Ratzinger, prima di diventare Papa, diceva che oggi ci sono tante persone che stanno scappellando via Gesù, scappellare, finché non c'è più Gesù. Pian pianino vogliono togliere Gesù. E l'ultima cosa che voglio dire è questo. È interessante nel Vangelo di oggi, si legge, è scritto che Pietro non sapeva infatti che cosa dire. Non sapeva dire, ha visto Gesù, tutto luce, senza parole. Magari in altre parti del Vangelo sarebbe stato meglio per San Pietro di stare zitto come oggi, quando ha fatto le cretinate. Ma oggi non sapevo dire. È bello quando non sappiamo dire niente. Se voi venite in chiesa davanti all'Eucaristia, anche se non riuscite a dire niente, basta la tua presenza, è già una preghiera. Il mondo dice devi parlare, chiacchierare, stare con Gesù, silenzio. Come il corpo desidera fortemente il silenzio per dormire, la nostra mente desiderare fortemente il silenzio per pensare, l'anima desidera fortemente il silenzio per pregare, così anche con Gesù. Gesù è nato Natale in silenzio a Betlemme, è morto sulla croce, l'agnello in silenzio. Oggi il mondo pieno di rumori. Voi genitori dei vostri bambini, aiuta loro di non andare in giro con tutte le cuffie, tutte quelle cose, iPod, iPhone, perché alla fine lo Spirito Santo parla nel silenzio. Il diavolo odia il silenzio. Ricordate nel Vangelo quante volte quando Gesù ha schiacciato i demoni, ha detto ai demoni diverse volte, zitti al demonio, perché il demonio vuole rumore e confusione. Così ecco, facciamo come Pietro non sapeva fare. Così in questa Quaresima cerchiamo di stare con Cristo in preghiera, soprattutto davanti all'Eucaristia, nel leggere lentamente il Vangelo, contemplare il volto di Gesù, nel silenzio. Basta stare con il Signore, il prigioniero divino nel tabernacolo, come Santa Teresina diceva. Come non si prende la bronzatura in 10 minuti, così anche bisogna passare tempo davanti al sole divino nell'Eucaristia per prendere la bronzatura divina. Per tutti noi che viviamo il Vangelo di oggi, che preghiamo per tutte le persone coinvolte per la legge del Paese e anche per quelli che insegnano, come Mosè e Elia, e che loro tengano sempre al centro la verità, che è Gesù, così non diventa confusione e ci schiaccia. Per tutti questi uomini preghiamo. Anche per tutti i genitori e tutte le persone, per la fede con tanta preghiera di essere capaci di fare fino a quel punto come Abramo, pronto di sacrificare
tutto per Dio e Dio può darci molto, molto, molto di più se ci fidiamo a Dio invece a noi stessi. Preghiamo. E per l'ultima cosa, di poter fare come San Pietro. Non sapeva infatti cosa dire. È bello stare con Gesù, che durante questa Quaresima che stiamo vicino a Gesù in preghiera, nell'Eucaristia, nel leggere il Vangelo, contemplare il volto di Gesù in silenzio per poter accogliere goccia per goccia Gesù nel nostro cuore, per poter dare Gesù agli altri. Preghiamo. Chiediamo in questa preghiera a Dio Padre di avere quel fede e fiducia come Abramo, pronto di sacrificare ogni cosa e fidarsi totalmente a Lui, perché Lui chiede questa cosa non soltanto a Abramo o San Feliciano o San Francesco, ma ci chiede per tutti questo, e di mettere Gesù nel centro della nostra vita. Così possiamo riportare Gesù al centro della società, così la legge e la profezia e anche l'università si rimette Gesù al centro, che è la verità, e di stare con Gesù durante il Quaresima. Chiediamo questo e cantiamo insieme.